Amore, oggi non è uscito mai, mai, è intelligente perché lui esce sempre, uscirà stanotte, non è da lui. Guardate i piedini, steso, oggi non è uscito mai, mai, bravo Mosin, stai qui che la mamma ti pettina, ti fa tante coccoline, uscirai stanotte, vero? Col buio esci, è vero amore? Sì, bravissimo, dai che passerà, saluta tutti, lui sta qui perché c'è la sua fontanella, lui è a posto, oggi avrà bevuto 4-5 volte, è vero amore? È vero che sei il mio amore tu, sei il mio amore tu, piccino, piccino Mosini.